or venuta che fu l'alba del giorno tremar quel buon cristallo sepa iti al pugliese ladro iti lì io mi laverò le mani e i piedi del suo sangue La mia mantella Quantumando la mia cunnella buona E lo scarlacco Messer Paolo Malatesta, so, rispondi! Signor mio, voi mi sarate troppo, voi! Venuto sei come Messer Paolo? No, signor mio! Venzi, signor mio! Parlami con le donne, e te li Parlavi certo di Messer Paolo, che dicevi? No, signor mio, ma di Messer Tristano! Costi mai dai Malatesti a Rimino? Non mai, signor mio! Dunque tu non conosci Messer Paolo il Bello? Per mala sorte mai non lo conosci! Questi giullari e uomini di corte sono la peste di Romagna peggio che la canaglia imperiale lingua di femminelle tutto sanno tutto dicono van pel mondo a spargere novelle novellette se li fossi un giullare dei malatesti già le donne saprebbero di Paolo di novella e vano sarebbe ormai l'artificio Io che vuoi, Certoldo consigliaste, da quel gran zaffio che voi siete. E di bello si povero al dannese che non mi dà sospetto, che li segua si grazioso cavaliere, quale Paolo, e per l'uso largheggia con falgente, ma per la ciasca e a mezza di manuella. Certo non ci daremo pace avanti che il matrimonio sia perfetto e temo Certoldo che ce ne potrà seguire scandalo voi dovete pur sapere chi è vostra sorella e quanto è lei del cielo animo e se la vede quel giorno così sciancato e rosso e con quegli occhi di limone Avanti quel contratto delle sue sposalizia sia rogato, non il padre, ma voi, ma gli altri cerco, potrà me fare, e la voglia per marito. Dunque, se veramente di cuore siete perentato, mi parrebbe non esservi altro modo da tenere, chi ha quello che godetto. E poi che Paolo Malatesta è giunto come procuratore di Gianciotto qui con pieno mandato a disposare Madonna Francesca mi parrebbe dovessi procedere avendosi senza alcuna dimora se volete darmi pace voi avete ragione Certoldo Ci conviene troncarli in luci. Questa sera torna mio padre da Valdoppio. E noi faremo che domani sia pronto il tutto. Bene, messer Ostasio. Or suvenite meco, Certoldo. Paolo Malatesta attende.
Thank you.
ingombro il campo del comune, pulito come mio campana. Ora nessuno si mostra. Francesca! Mi saluto la massa, messer Giovanni! No, non ancora, Madonna! L'aspettiamo! E nessun altro! Nessun altro, Francesca.
Versatevi una piena coppa e
Francesca, no, non è morto, ne spina, e il cuore ancora gli batte. Vedete, rinviene, il colpo tramortito l'ha un poco, ma rinviene. Pietra scagliata a mano, non da fionna, via, non è nulla. Malatestino. Vedi, Malatestino! Fuggirà, fuggirà, non è sicura la prigione, io vi dico che saprà fuggire. Malatestino, non mi riconosci? Montagna e buoni artigli, stai sicuro che non ci sfuggirà? Giovanni, dove sono? Cognata, e voi?
fermo nell'occhio. Un buon colpo di pietra andato a capo. Lasciatemi sacarmi i bellini, non hanno da volere. Mettetemi una fascia e datemi da bere. Thank you.
Thank you.
Oh,
in ghirlandata di violente m'appariste ieri a una sosta in un prato dove mi ritrovai io solo dilungato mi gran tratto da Oh,
dagli otto dì.
tempo, fratello! Posso dargli ben altro viatico. Che intendi, che intendi, come vuoi minaccia? O tronco di vento, contro il nuovo vento. Di vento! Cognata, che dal parol ardesse le vostre labbra, e vengo le vostre labbra in voi a un poco smorte. Il mio giudizio errò.
così tutte le teste dei nemici nostri. Torna Malatestino, che è un volo vedere.
chiuso. Cognata siete là, m'avete chiuso. Aspetta, aspetta che va. Porto un buon frutto maturo per il tuo viatico, un fico settembrino e come peso. Era teco la tua moglie? Era meco, e vuoi da lei? Tu sai dunque che sia questo frutto che io porto alla tua mensa? Non hai temuto di disobbedire al padre? Senti come pesa, senti! Fa caldo. Sei crucciato, non c'è meco, Giovanni, io ti son fido. Tu ti chiami Giancotto, e io son quel dall'occhio. Francesca. Io che ti disse mai era? Hai mutato di colore? Che mai ti disse? Ma rispondimi! Io non posso risponderti! A chi tocca la mia donna? Dimmi.
Toccare i tuoi piaceri.
che ho fatto, mio Dio? Avete fatto qualche sogno tristo, Madonna? Ora è finita, siamo noi qui. Conciarvi il capo per la notte? No, non ho bisogno, aspetterò. Sciogliervi i casaretti, raffumarvi. No, vuol rimanere così, non ho più sonno, andate. Andate, intanto io li girò, volto pieni, Garsenda. Ora andate, thank you.
Thank you.
rabbrividisci. Appena la porta e mi passa l'orido di loro di tu lo senti più di la porta. Ma non temare! Apri, Francesca, è il tuo cuore!